nulla, che non succede nulla. Ma ricordatevi che chi si è divertito veramente, se è ancora in giro, è il virus, perché ha fatto delle orge pazzesche, ha fatto delle orge indicibili. E lui sì che allora si sarà divertito se è ancora in giro. Ed è in giro. Io spero che da noi non lo sia. Io spero che questi 10-12 giorni che non ci sono contagiati non siano dovuti magari a dei controlli, non lo so, ma a una mancanza effettiva. Io lo spero, perché se no veramente il virus sabato si è fatto bello, se decrie, si è fatto proprio bello, nazza nazza, ciut ciut, e non lo sappiamo con chi può essersi divertito, sicuramente con una moltitudine, se c'era. E spero, perché non auguro a nessuno di essersi, come dire, infettato e magari di averlo portato a casa, o magari, ecco, di pagarne poi le conseguenze, che non necessariamente sono quelle estreme, perché adesso c'è una sorta di sentimento di onnipotenza, perché il virus a me, sono gli scienziati, mostrano gli scienziati assai, quelli che il virus ha perso potenza, quello che il virus ormai in zanafo di chiù, non avete capito chi in zanafo di chiù, sono io, no, virus, è diverso. Io non me ne fai di più, un virus, un servizio, si potrebbe parlare, vu faccio, ma te davi là qua, in testa, bene in testa, quindi io sicuro non sarei, non voglio spaventare nessuno, ripeto, perché oggi qua pare, sembra che tu vuoi fare terrorismo, che tu vuoi chissà quali interessi tu hai ad incutere il timore. Io non voglio incutere il timore a nessuno. Io devo salvaguardare la salute delle persone fino a che mi dicono che c'è un pericolo, fino a che la comunità scientifica tutta dice che c'è ancora questo benedetto problema. Beh, io allo stregone di turno che mi dice che siccome fa caldo si è tolto sto virus, ha perso di potenza, se n'è andato, a dove è andato? O Brasil, che fai più cavolo di qua? Dove ci sta, che cosa? Ci stanno gli orsi bianchi? No, non stanno gli orsi bianchi, stanno i febbre, un culo da febbre, perché fece capo, proprio per quello. E il virus, beh, si sta divertendo lì, ancora più che qui, più che qui, alla faccia del caldo che avrebbe dovuto fargli perdere potenza.